Allora, annuncio importante, vendesi, untail muscolare, praticamente nuova, pedalata pochissimo, spallata molto. Fatevi sotto che è molto divertente. E cosa devo ammettere? Che poi la sera arrivo a casa e sono portato. Guardate che spettacolo! Giaccia e verdita d'occhio. Allora, quello lì è il massiccio del Gran Combina, finissimo. Allora, ecco la cabangla in giudio. Ok, vediamo un po' com'è questa discesa. E' giudassi. Ok, vediamo un po' com'è. Ok, vediamo un po' com'è. Ok, vediamo un po' com'è. Ok, vediamo un po'. Stiamo facendo un po' di freeride. E' un po' di esplorazione. Ok, vediamo un po' com'è. Ok, vediamo un po' com'è. Sì, vabbè. Ciao. Guarda che bel crestino. Mi va via la cellulite. Grande. Noi invece andiamo di qua che dovrebbe essere più difficile, ripido, ma interessato. guarda che bel laghetto che c'è. Prendiamo la truck stand. Uno, due, tre. Ok, via. Dai. doppia. Ma che bel laghetto. Oh, le trotte, guarda lì. Ma che bello. Bacche bestia. Maledetta. Amore e odio. Allora dovrebbe cominciare la parte un po' più ripida e difficile. che finora abbiamo scherzato. Buon, questa bici sul ripido si sveglia. la geometria diventa perfetta e sono a casa. Cosa sei? L'altare del Pagano. Guarda il trail malandrino dove si nascondeva. Trovato. Uno, dedo. Oh, mica questo è stretto forte. Oh, figli. Oh. Oh. Yeah. Oh, di, oh. Oh, madonna. Oh. Che legge trail. Opla. Un po' di locura Un po' di locura